Sottose le orecchie e la retta fulgita O anima è nata per la fulgastiera Cosa ragazzo è nata in un luogo fa ucciere Cosa ragazzo è nata in un luogo fa ucciere Cosa ragazzo è nata in un luogo fa ucciere Cosa ragazzo è nata in un luogo fa ucciere Cosa ragazzo è nata in un luogo fa ucciere Cosa ragazzo è nata in un luogo fa ucciere